Sì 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 Eh Guardiamo Picco Ma dove stiamo andando? Sì Ragazzi c'è il castello Sì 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 Oltre ACO Sì Oltre ACO Poi Sì Raga ma dov'è che stanno? Sopra Arrivo Vai Lele Sei arrestato Eh? Sei arrestato uno Eccoli raga Arrestatevi anche voi Vai tra vai tra Chi va in sopra Oh ma mi sei buggato raga Sbalzano 46 Dai raga che ce n'è uno a terra Io sono un terror Era anche da me ce n'è uno No c'era una trappola A terra Anche una terra No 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 raga mi fa Mi fa Arrivo Ok raga Ok raga Dove sei salvo io non ti vedo Sono qui Ero con il mitragliano a sparare Tieni Francis Francis tieni Nada Ah qui c'è un pompa nuova per chi lo vuole Ah Francis Aspetta Francis Colpi medi raga No tio Nada Oh grazie Oh fra vieni qua Oh mi la puttana pensa che sia l'unica a farla stupida E tu sei tutto sturto Io sono un coglione Hai la mappa del tesoro Bella Sai come si usa? Eh ma va Guarda colmi da un pompa Ne ho 8 già in canna Ne ho 8 già in canna Si Ti Ti Sei qui Sfigiamo Teo Dove è che è Teo? Usa il palloncino Teo Non ce l'hai Dove è che è Teo? Eh non so se posso dartone uno Ah si Si Salvo tieni Te lo dobbiamo proteare Uno uno Dammene uno contato Ok Raga ma ci allontaniamo così Vabbè tanto poi ritorniamo Eh ma la sei più veloce questa qua Eh ma abbiamo il palloncino E' in culo? Oppure ci Vabbè Quasi Dovete Dovete Minchia! Dai teo dov'è figlio? E' qua raga, lungo il muro c'è, cazzo non c'era Guarda, guarda Non fatti i bastardi Oh, dammi lo scar raga Zio, io non ho preso niente neanche io Oh, dammi lo scar fratti, dal pompa nuovo Ce l'ho già Tieni, tieni, teo Tieni, teo, datemi Aspetta Raga, raga Teo, teo vieni, teo Teo, vuoi un palloncino Tu salvo, tu fra Io ce l'ho già col più neri Eh, zio ne ho Salvo il scar Ok, raga, chi è che vuole uno scar? Scherenziato Io salvo, io, io, dopo Dopo, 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 dopo Non abbiamo manco materiale Skate, skate Uno ce n'è, vaffanculo Nooo Raga, sono un coglione Cos'hai fatto franzi Un po' Un po' Un po' Un po' Oh, cagami un palloncino, fra Gente Dove, dove, dove? Sul ponte È sul ponte Diciamo Ma non è meglio andare a prendersi, fraga Hanno la palla Ma Oh, raga, qua ci sono le palle Ce n'è uno qua anche Dove? Ah, sì, due, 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 due Due, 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 due Raga, è bianco, è bianco, l'ho colpito un botto Ma, raga, a me ci bugga la corsa Ma, raga, a me ci bugga la corsa Per queste due Raga, come in cazzo si dà io sto palloncino di merda Oh, a terra uno col caccia Oh, a terra uno col caccia Sì, è un po' finito da colto, perco due Ora, una mano, una mano, una mano E' ucciso Fatto, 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 fatto Scar silenziato, scar silenziato Raga, come si toglie sto cazzo di palloncino? Dai, raga Eh, ma non mi va Oh, ce l'ho fatta Chiudini? Io so... Il bibidone, lo vuoi fare? Eh, zio, mi sa che è meglio Guarda, c'è pochissima vita Ragazzi, vi servono col PDR? No Mi chiamo a salire Fanto spacca, figa Deve bene col... col bibidone Spacca di brutto Eh, ma che c'entro Mi hai toccato che c'è qualcuno Ah, c'entro Non fai il romano, porco Io vi faccio il cazzo, eh Ehm... Andiamo a prendere... Andiamo a prendere... Andiamo a prendere... Ierro, raga Sono due Francis, quanto evitai? Qua c'erano le palle, raga Ok, c'è gente a Ierro, praga Uno non c'è più Infatti Tieni, Francis Una, in teoria ti dovrebbe portare a 75 Eh, raga è uno, raga è uno, raga è uno Dai, ammazzato, per favore Vado via Sì, raga, uno che ce l'ammazz Sai se vedi che ninja, raga Oh no, raga, la minchia è uno Cazzo Cazzo Ah ma... C'è anche la... Lele Arrivo Lele Sopravvivi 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 No 33, 33, 33, 33 Ha uno di vita, uno di vita Basta in mezzo così Aspetta Vabbè tanto Non c'ho le bende Figa veramente È veloce come noi più o meno No è molto più veloce Guarda ma ti prende Cazzo Fammi camminare con le bende in mano Cazzo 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 Io c'ho due falò raga Allora posso Oh posso il cazzo Non voglio pigliare danno Salvo ce l'ho nel culo ce l'ho però Si ti ha preso Raga ce n'è uno davanti a me Oh no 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 Ok mi ho preso Ah Teo va in sessio Va in sessio Io penso che lo vado a te Suttito L'ho ucciso io praticamente Non ti fotte Teo raga Porco due sta morendo Togli e due Togli e due adesso veloce Oh mi si continua a mandare il cazzo È una forza Se voglio fare il falò Paratevi due o tre bende Aspetta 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 Guardate ho una o due tanto No Fran mi ha due Siamo tutti giù diciamo Oh ok No no Uno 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 infatti Saltate raga Tre Due Oh saltate Dividevele Dividetele La mano serve Ma neanche io serve Tengo io Tengo io Ok 100 Andiamo Ok 100 Oh raga questa qua Deve non vincerla Per favore di cazzo Io sono messi Da lì Io sono messi qua Ma no Poi abbiamo Io ho tutto il lutto leggendario A parte le Le doppie pistoline Anch'io Io ho tutto Io ho scar leggendario Pompà leggendario C'è chi non leggendario L'altro è verde e bianco Che sono Sceldini e bene No raga seguici No raga seguici Raga solo perché lei L'aveva detto che Sto save era lenta Laghiamo Ma qua è lenta davvero Però Questa qua si è lenta Seriamente Però questa qui fa male Questa Che igazza fa male Raga Quella è la fine O quella è la fine È un male Bello 65 coltito È caduto No Dio ma Da solo La 3 è mortito Non è da solo Eccoli Hanno sparato Dietro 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 S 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 Sì est, te lo giuro, 77 Dove erano, la veda? Porco, ho due, l'ha passato il colpo di fianco Veda che lo pushiamo Ehhh, come dove sono? Le vedi qua davanti Occhio, occhio, fra occhio Ciao, ciao Fra occhio, fra non parla con le cazzo delitto No, non ci credo No, no, chi è che mi ha cecchino Raga, quello è morto Uno che mi resta No, no No, perché No, raga, non ci credo Ho messo la trappola che non è morto Si, lo spacca, si, lo spacca, di naturarmi, per favore Eh, Lele ce l'ho qua Eh, Lele ce l'ho qua Spacca, spacca di naturarmi, fidi a te No, andiamo, andiamo, andiamo No, andiamo, andiamo Raga, non c'è l'ho qua Sì, lo ci siamo Sì, lo ci siamo Sì, lo so andrà Sì, lo so andrà Altri la su dest, altri la su dest Altri la su dest Oh, oh, con calma, con calma Bene, bene, ci sono le vende Raga, ci stanno facendo il palo, vuol dire che hanno poca vita Stai, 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 stai Stai, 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 stai Io mi sto facendo ben male Vieni qua Sai che faccio io bene mi faccio Dai raga 33 banana, 33 banana Teo, teo, vai, teo, vai, teo, vai Da dietro, la sinistra, la sinistra, la sinistra, non sono dove Ok, eh, nord 24, nord 24, sinistra, sulla montagna Sì, ho messo delle zappole, teo, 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 teo Oh, cura un attimo, Lele, che sto restando salvo Vai tra, vai tra Non salvo ciò le vende io Banana, la banana ha poca vita Io non mi... Francis mi dici dove sei Eh, sud-est, est 120 Ok, sono... Sono caduto raga, non ci credo Arriva, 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 arriva Entra in safe, entra in safe, entra in safe Cerca di entra in safe No, sono immogolo raga, sono troppo critico Raga, qualcuno che cura fra Raga, chi serve? Eh, io un attimo raga, sto tenendo colpettino Eh, sto provando Ma toglie 5, toglie 5 Ce la facciamo, toglie 5 Ce la facciamo Oh, teo, teo, teo Dai, non ce l'ho la zampa Dai, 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 dai Nooo Ce la fai te, vai, grande, grande, grande Io arrivo con calma raga, arrivo con calma Ce la faccio Oh raga, ce li ho qua io eh No, non ce la faccio raga, fa niente Non ce la faccio, fa niente Allora Allora Dai, quello lì è un nabbo Se ne è 3 contro 5 Dai, 5 è impossibile Dai, teo Bella, teo Finisce, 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 teo Grande, sotto In teoria se ne è 3, 3, 1 Oppure 3, 2, 2 Vai tra, vai tra, vai tra Oh, zio, zio con calma, zio con calma c'ho Ora che c'ho vita raga ce la posso fare Lele da me raga, c'ho due scudoni Vai tra, vai tra Raga, teo sta facendo la parte della vita Guarda chi l'ha, i 7 Vieni qua Vieni qua Vole butto i tuoi due qua Cazzo, cazzo raga la safe, raga la safe Tra veloce, frattini E' da noi, è più vicino a noi che a loro Cazzo sbagliato Dammelo, dammelo Dov'è, teo? Hai buttato lì, senta quello di vedere Qua, qua, qua Raga, 3 contro 2 Occhio Figa, ti ha fatto il pelo, teo Se ne è 3 contro 1, 3 contro 1 3 contro 1, quello lì Nord 16, Nord 16, Nord 16 E' dietro l'albero Dietro l'albero, Nord Dalla tua posizione, Francis Seth Eccolo lì Compaio di noi Dov'è Teo? Dov'è Teo? Eccolo Teo ti voglio aggressive Vai tra noi Tira una Una cecchina che è in testa Che la ricorda per il resto della sua vita Ti ha fottuto la kill, Teo Ti ha fottuto la kill, Teo Grazie Grazie